Oggi vedremo una torcia che ho comprato per caso in uno dei miei ordini più o meno compulsivi e che ho lasciato nel cassetto per diversi mesi. Stiamo parlando della Sofirn H25S, una piccola torcia frontale della nota casa asiatica che vanta 1200 lumen, 5 modalità, ricarica USB-C e tanto altro, ad un prezzo incredibile, solo 20 euro. Nel video la vediamo nel dettaglio confrontandola con torce ben più note come per esempio la Woben S7, la All-Lite per un 2 mini. Torce comunque di gran lunga più costose, in particolare la Perun 2, ma che alla tua pratico non vantano tutte queste grosse differenze. Certo, queste sono torce con un'interfaccia top di gamma e quant'altro, ma insomma faremo i dovuti confronti. Rimanete con me per vedere nel dettaglio un velocissimo unboxing, anche perché la scatola come vedete è abbastanza scarna, caratteristiche principali, modalità di funzionamento e infine la prova di durata, potenza e di ricarica e confronti sempre con le altre torce che abbiamo visto. Lascio in descrizione i segnali libri per saltare tra le varie sezioni del video ed eventualmente le recensioni dettagliate di tutte queste torce di cui parliamo. Mi raccomando, un like gratis aiuta sempre tantissimo il canale. Partiamo con l'unboxing. La confezione, come vediamo, è super scarna, in cartone grezzissimo, con un adesivetto che indica le caratteristiche, ma diciamo hanno risparmiato sul packaging. Infatti questa torcia per costare così poco deve risparmiare ovunque possibile. All'interno vediamo direttamente la torcia che come appunto abbiamo visto è una torcia frontale col suo elastico preinstallato, ma la vediamo in seguito. Altre cose all'interno della confezione: abbiamo un cavo USB-A USB-C per la ricarica e un piccolo manualetto di istruzioni. Dopodiché finito qua. Il manualetto di istruzioni come vediamo è super scarno, ma possiamo dire che ha tutte le informazioni utili. Infatti troviamo le istruzioni su come operare la torcia per la prima volta, ci raccomandano di inserire la batteria col polo positivo sul lato dello switch e ci danno una breve introduzione sulle modalità di funzionamento. Infatti l'interfaccia è veramente basic e non c'è tanto né da capire né da sbagliare nell'operarla. Sul retro troviamo un'indicazione riguardante tutte le modalità di funzionamento e il lumen per ogni modalità, almeno quelli previsti. In seguito ci danno qualche informazione sulla ricarica, in particolare sull'obbligazione del connettore di ricarica che si trova appunto dietro questo piccolo tappino per proteggerlo dalle intemperie. Ci dicono che la ricarica avviene circa in 4 ore e mezza e ci avvertono sul fatto che questa torcia possiede una piccola autoscarica, quindi sarà il caso di ricaricarla periodicamente anche quando si lascia inutilizzata per diverso tempo. A tal proposito appunto è sempre un buon consiglio quello di rimuovere la batteria o di inserire una piccola linguetta di plastica su uno dei due poli in modo che la batteria appunto interrompa questo processo di autoscarica. In alternativa, oltre che mettere un tappino di plastica, possiamo semplicemente svuotare di mezzo giro il tappo di coda in modo da disconnettere permanentemente la batteria dal circuito interno. Questa è una cosa che è sempre apprezzata e mi piace sempre tantissimo avere in molte torce. Infatti questo tipo di caratteristica ce l'abbiamo in torce di ben altra caratura come per esempio la Armitech C2 Pro Max oppure anche nella All-Lite per un 3, che però diciamo che questa è una caratteristica che ho notato funzionare ma che non è pubblicizzata all'interno delle sue caratteristiche. Le altre indicazioni che troviamo sul manuale sono appunto riguardanti l'indicatore di ricarica della batteria. Vedremo che l'indicatore di ricarica lampeggerà di verde quando la batteria è tra il 100% e il 60%, spegnendosi dopo circa 5 secondi, lampeggerà di giallo quando la batteria è tra il 60 e il 30%, lampeggerà di rosso sempre per 5 secondi tra il 30 e il 10%, mentre sotto il 10% l'indicatore di ricarica vediamo che rimarrà sempre attivo per indicarci l'imminente spegnimento della torcia. Un'altra cosa di cui ci avvertono è che il particolare tipo di driver intenderà ad avere dei flickering o dei lampeggi quando la batteria si sta scaricando, quindi ci raccomandano in quel momento di interrompere il funzionamento onde evitare danni alla batteria. Questo ci fa pensare che appunto lo studio sul driver, la tecnologia al suo interno non sarà sicuramente all'avanguardia, ma diciamo che ci dà una chiara idea di quando interrompere il funzionamento e di come usarla, e quindi questo è il manualetto. Riguardiamo un pochettino meglio la torcia nel suo insieme. Quindi richiudiamo questo tappino, vediamo che la fascia da testa, anche questo sicuramente è molto economica ma diciamo abbastanza elastico, senza fascia superiore ma che eventualmente potrebbe essere installata in un secondo momento attraverso appunto questo gancio. In ogni caso l'assenza della fascia superiore diciamo che non dovrebbe costituire un grosso problema. Infatti questa torcia diciamo che è abbastanza leggera e
e quindi anche in un uso abbastanza dinamico e sportivo non dovrebbe causarci grossi problemi né tantomeno scivolarci dalla fronte. Vediamo ora dimensioni e peso. Abbiamo una lunghezza di 87,2 mm, uno spessore del corpo cilindrico di circa 24,7, quindi 25 mm, e uno spessore nel punto più profondo di 38 mm. I LED, come vediamo, sono due, sono degli SST 40 da 6500 gradi Kelvin e la lunghezza di ogni ottica è di circa 14 mm, mentre la lunghezza totale della parte contenente le ottiche è di circa 37,4 mm. Il materiale del corpo sembrerebbe tutto alluminio di buona qualità e con una rifinitura lucida sulla maggior parte del corpo, con delle alette di raffreddamento tutto intorno nella parte centrale che ospita il LED per facilitarne appunto l'utilizzo a potenze elevate, e con delle piccole zigrinature nelle parti laterali che dovranno essere svitati per accedere da questa parte al connettore di ricarica, mentre dall'altro opposto al vano contenente la batteria. Come vediamo, i filetti sono anch'essi verniciati ed è presente un piccolo ring che non so quanto possa essere efficace in realtà, perché è uno degli o-ring più fini che abbia mai visto. Infatti diciamo che, vediamo se riusciamo a misurarlo, 0,6 mm, quindi sarà un o-ring da 0,5 0,6, ma insomma mentre nella parte interna appunto vediamo sempre il corpo internamente verniciato, ad eccezione di alcuni punti che sembrano fresati in un modo un po' approssimativo. Anche qui, se vogliamo, gli spigoli non sono taglienti, ma diciamo che non sono arrotondati come mi sarei aspettato. All'interno vediamo la presenza di una molla. Infatti in questo modello la batteria è sospesa tra due molle, una sulla parte interna della torcia e una sul tappo di coda. La molla sul tappo di coda veramente basic come tipo di design, ma sicuramente efficace. Vediamo che è molto robusta, mentre quella sulla parte interna della torcia diciamo che è un po' meno tenace, ma assolverà sicuramente al suo compito principale, che sarà quella di garantire il contatto elettrico anche in presenza di urti. Altra cosa che possiamo vedere, quindi vediamo un attimino un piccolo zoom del tappo di coda. Anche qui vediamo che la verniciatura fatta dappertutto ha delle piccole imperfezioni, ma niente che dovrebbe comprometterne nel funzionamento, nella durata. L'o-ring inoltre vediamo che non arriva sicuramente lubrificato, infatti è super secco, super piccolino, non so quanto resisterà nella nostra prova di immersione. Poi logicamente, se doveste decidere di prenderla e quindi utilizzarla, consiglio sempre di aggiungere del grasso al silicone in modo da allungarne la vita e sicuramente migliorare l'efficacia in condizioni di umidità. Sul lato opposto rispetto al tappo di coda vediamo una ghiera che protegge il connettore di ricarica USB-C, protetta anch'essa dallo stesso ring, sempre più o meno stesso diametro e sempre abbastanza secco, senza l'uso di nessun lubrificante. Al centro di questa estremità vediamo il pulsante di attivazione in una gomma piuttosto morbida, con all'interno anche l'indicatore di livello della batteria che ad ogni attivazione si accende per circa 5 secondi, permettendoci anche di intravedere il design interno. Infatti all'interno saranno visibili due piccoli LED che ci danno il livello della batteria, e si vedrà una parte più scura al centro che corrisponde appunto al pulsantino che andrà a premere sullo switch di attivazione vero e proprio. Ora verifichiamo il peso con l'aiuto della nostra bellissima bilancia, quindi accendiamo. Sarà già tarata, quindi 0 grammi. Vediamo la torcia intera con tanto di batteria e fascia da testa pesa circa 113,9 grammi, quindi possiamo dire 114 grammi. La sola batteria avrà un peso di 45,6 grammi, mentre la torcia senza batteria, senza andare a fare i conti, vediamo che avrà un peso di circa 68 grammi. La torcia non è permanentemente vincolata alla fascia da testa, infatti si potrà benissimo rimuovere per usare anche come torcia manuale. Ora, il design per l'utilizzo come torcia manuale è veramente scomodo, cioè non c'è modo di impugnarla in modo comodo per illuminarsi il cammino, però dovesse servirci per qualche emergenza o per un utilizzo momentaneo, diciamo che sicuramente è un'ottima caratteristica il fatto che si possa sganciare dalla fascia. L'inserimento della fascia avverrà semplicemente
semplicemente per frizione, quindi premendola all'interno dello sgancio, e per quanto i materiali siano abbastanza plasticosi ed economici sembra che la reggano perfettamente in modo veramente saldo. Infatti non mi immagino in alcun modo, anche seppur scuotendola, di poterla farla cadere anche in modo intenzionale, quindi diciamo che non è necessario a mio parere nessun o-ring, nessun sistema di fermo ulteriore. Una volta all'interno della fascia inoltre è possibile modificarne l'angolazione, anche questo in modo abbastanza efficace e permanente, senza che ci sia nessun meccanismo di blocco, di clicchettino o quant'altro, quindi hanno usato un design semplice ma veramente molto efficace. Giusto per avere un confronto in quanto a dimensioni, vediamo la Sofirn H25S insieme alla Baton 3 Pro, che è l'unica 18650 del gruppo che vediamo oggi, la Perun 2 Mini, la Oclip e la Wuben E7. L'interfaccia di funzionamento possiamo dire che è abbastanza scarna, senza fronzoli, ma con tutte le caratteristiche principali che ne permettono un utilizzo agevole. Come abbiamo visto non dispone di modalità di blocco software, ma per entrare in modalità di blocco, a partire da torcia funzionante, basterà svitare di mezzo giro il tappo di coda in modo tale che i contatti appunto vengano separati in corrispondenza del tappo e la torcia risulti inutilizzabile. Quindi per riattivarla basterà riavvitare sino in fondo il tappo di coda, in questo modo un clic accende la torcia nell'ultima modalità utilizzata e un clic la spegne. Per cambiare modalità teniamo premuto il pulsante di attivazione che ciclerà all'intervallo di qualche secondo in tutte le modalità. Rilasciamo per selezionare la modalità desiderata, in questo modo: low, medium, high, high 2, turbo e ritorno low, medium, high. Spegniamo, riattiviamo e vediamo che appunto presenta una modalità memoria. A partire da torcia spenta, 2 clic, entrerà in modalità strobo. Ulteriori 2 clic, entrerà in modalità beacon. Questa modalità è molto utile e molto apprezzata come luce da segnalazione. Infatti quando si è in qualche escursione in un gruppo, per rimanere visibili ma senza venire accecati dalla presenza costante della luce, basterà prendere questa torcia magari sul retro di uno zaino per essere sempre individuabili senza disturbare nessuno. Per quanto riguarda l'ergonomia e la semplicità di attivazione durante l'utilizzo è un po' sempre lo stesso discorso. In questa torcia si vede che è stata ottimizzata al massimo appunto per ridurne comunque i costi e la complessità, e quindi la posizione più agevole per mettere l'interruttore era di tipo laterale. Personalmente con le torce con attivazione tipo laterale, come per esempio anche la Perun 2, mi trovo sempre un po' in difficoltà, in quanto la modalità più semplice per l'attivazione una volta installata sulla fronte è questa. Se ci dimentichiamo la torcia è una modalità, per esempio come potrebbe essere la modalità turbo, e l'attiviamo in questo modo, avremo che alla prima attivazione la torcia proietterà la luce sulla mano abbagliandoci. Questa è una roba che una volta che si fa pratica e ci si abitua all'utilizzo dei propri strumenti magari viene semplicemente evitata attivando la torcia in questo modo, ma se lo si fa con distrazione diciamo che è facile venire abbagliati. Ci prepariamo ora per un piccolo confronto con il nostro LumenTube artigianale per verificare quanto questa luce appunto sia potente se confrontata con gli altri modelli che abbiamo visto all'inizio del video. Ricordiamo come al solito che questo non è un LumenTube calibrato, quindi sarà molto affidabile nel confronto di luminosità tra una torcia e l'altra, ma ho lasciato i valori in lux in modo da non avere fraintendimenti sui valori assoluti delle misure. Spegniamo qualche luce per avere una migliore lettura sullo schermino. In questo modo dovremo riuscire a vedere tutto tranquillamente. Quindi vediamo adesso una lettura di 0,97 lux che appunto è soltanto dovuta alla luce ambientale. Partiamo per prima con la Sofirn H25S. Disponiamo innanzitutto in modalità low. Modalità low avremo 5,89 lux, in modalità medium 17,06, in modalità high circa 50 lux, nella modalità chiamiamola high 2 94 e in modalità turbo 174. Per avere un confronto con la Perun 3, in modalità low avremo 3,17 lux, in modalità medium 12,5, in modalità high 50 e in modalità turbo
Abbiamo giusto un piccolo problema, infatti non mi ero accorto che la Perun non era stata ricaricata prima di questa prova, quindi adesso la metterò in carica e rifarò la prova quando la luce sarà completamente carica. Infatti sospetto che il turbo non venga inserito proprio perché è di sotto appunto di una certa percentuale di batteria. Infatti vediamo che il LED indicatore non è verde come mi si era aspettato, ma risulta arancione, quindi non sarà intorno al 50% di carica. Facciamo quindi la prova con la Wuben E7 che avremo in modalità low 1,32, medium 23,13, high 63, turbo 240. Vediamo ora la Baton 3 Pro. Questa è stata caricata al massimo stanotte perché immaginiamo appunto potesse essere scarica, come vediamo appunto l'indicatore da una luce super verde. Vediamo direttamente in modalità minima perché tanto la modalità Moonlight è inutile confrontarla, 3,61, in modalità medium 22,16, in modalità high 116, modalità turbo 275. Ok, la prova precedente insomma è andata così perché la Perun 2 Mini non era carica a dovere. Adesso che l'ho ricaricata grazie a questo suo power bank, possiamo vedere che appunto il LED dà luce verde e quindi abbiamo completato la carica, quindi possiamo ripetere le prove. Quindi partiamo con la modalità luce minima e abbiamo 3,25 lux, poi abbiamo la modalità media 13 lux, alla modalità high 45-46 lux, mentre la modalità turbo 215 lux. Quindi da queste prove comparative di tutte queste torce possiamo vedere che tra tutte queste torce possiamo dire che l'H25S è quella che ha la minore escursione di tutte, infatti è quella che ha la minore variazione di potenza tra la sua intensità minima e quella massima. L'H25S non ha una vera e propria moonlight che consideriamo come una luce inferiore a un lumen. Nella modalità low è di gran lunga la più luminosa, mentre nella modalità medium è grosso modo calibrata con le altre. Le due modalità high sono un po' sovrabbondanti e insieme coprono tutto il range delle altre torce che variano tra i 46 e i 116 lux, mentre nella modalità turbo è di sicuro la meno performante. Vedremo meglio i valori dei lumen nella sezione relativa alle prove di potenza. Quindi questa la qualifica come una buona luce per camminare, per vedere, per fare le normali attività senza eccellere in grandi proiezioni di profondità o illuminare grandi spazi aperti. Poi questo lo vedremo meglio nelle prove sul campo. A proposito appunto anche di intensità luminosa e di durata della batteria, adesso vediamo i grafici sempre ottenuti con il nostro LumenTube della durata e della costanza del fascio luminoso nel tempo. Questi grafici sono fatti sempre con LumenTube con un valore diciamo approssimativo ottenuto un po' empiricamente del valore in lumen e con indicata anche la temperatura qui sulla destra. Ogni grafico parte da batteria completamente scarica per poi andare a tracciare l'andamento della luminosità sino a che la torcia non si spegne. La prima cosa che notiamo è appunto la non costanza del grafico. Questo è indice di un driver di tipo più o meno antiquato, infatti i driver moderni tendono ad avere un andamento più lineare possibile mantenendo costante il valore della luminosità nel tempo. In questo caso nella modalità di luce minima partiamo da circa 31,5 lumen, luminosità che va via diminuendo per arrivare a circa 19,5 lumen dopo un giorno e 7 ore. A questo punto la luminosità decresce rapidamente per andare poi a spegnerci dopo un giorno e 10 ore. Comunque diciamo che la durata nelle modalità minime è super sufficiente ad affrontare una situazione imprevista o comunque ad usare un livello basso di luminosità per diversi giorni continuativamente. Poi vediamo la modalità subito successiva che sarebbe il livello 1 e qua incomincia con 90 lumen che vanno via diminuendo anche qui per andare poi a decrescere sino a spegnersi dopo circa 13 ore dall'inizio del test. Anche qua vediamo che appunto il grafico tende a scendere, in questo caso in modo non troppo marcato, infatti passiamo da un massimo di 90 lumen durante i primi secondi per arrivare poi circa ai 60 lumen quando qua incominciamo a avere la curva, quando poi per poi andare a decrescere e spegnersi definitivamente ad un valore di circa 20 lumen.
A livello 2 abbiamo una luminosità di 250 lumen con proprio nei primi istanti, che dura appunto qualche minuto, per poi decrescere subito intorno ai 225 e cominciare a decrescere lentamente per arrivare a circa 4 ore e 13 minuti a una luminosità di circa 125 lumen, che per poi andare a decrescere ulteriormente per arrivare a spegnersi dopo 4 ore e 43 minuti. A livello 3 abbiamo un grosso picco iniziale nei primi minuti che arriva sino a 500 lumen, poi subito un decremento rapido come siamo abituati a vedere dopo 2 minuti e 30 secondi, per arrivare poi a spegnersi dopo 2 ore e 40 minuti a un valore di circa 100 lumen. Qua dove abbiamo la curva, grosso modo abbiamo 250 lumen, quindi possiamo dire che per 2 ore e 40 abbiamo un valore compreso tra i 375 e i 250 lumen, quindi abbiamo una variazione abbastanza marcata, però dai, nell'uso giornaliero questa differenza di luminosità non è poi così tanto percepibile. Comunque una luce più che usabile e sfruttabile in moltissimi contesti reali. Livello, questo è il minimo, abbiamo visto prima. Vediamo ora il livello turbo, dove abbiamo le variazioni più repentine e più marcate, con un picco massimo di 870 lumen, ben lontano dai 1200 dichiarati, che vanno subito a decrescere entro i 3 minuti per portarsi a un livello di 420 lumen, che rimangono costanti per circa un quarto d'ora, dopodiché decresce ulteriormente per portarsi a un livello di circa 390 lumen. A questo punto altri 190 lumen, che era un po' più o meno in questo punto, se ne abbiamo sempre un decremento costante che da arrivare a 1 ora e 40 a circa 320 lumen. Poi qua c'è questo piccolo gradinetto che non so in realtà a cosa sia dovuto, e poi procede con la solita curva per arrivare a scaricarsi dopo 2 ore e 33 minuti. Per avere giusto un confronto con una torcia un po' più di alto livello, con un driver come si deve, possiamo vedere per esempio la Wuben 7. Vediamo che la Wuben 7 ha un valore super costante che dall'inizio alla fine si discosta di pochissimi lumen, per poi andare a decrementare in modo sensato e in modo ponderato, con degli evidenti step che comunque mantengono il loro andamento lineare sin tanto che il driver decide di cambiare il livello di potenza. Quindi questo è giusto per vedere un po' come si comporta una torcia un po' più di alto livello. Mettiamo un pannetto nero giusto per avere un buon contrasto con la luce della torcia, per vedere la dimensione del fascio, l'ampiezza e la sua profondità. Vediamola direttamente nella modalità massima, così abbiamo proprio un contrasto estremo. Eccolo qua, e vediamo che il fascio è veramente molto aperto, quindi possiamo dire che è una luce quasi totalmente diffusa e non presenta grandi hotspot. Cioè nella parte centrale si vede un pochettino una maggiore intensità dovuta appunto ai due fasci dei due LED che vengono a sommarsi nella parte centrale, però in linea di massima rimane una luce molto diffusa e con uno spot veramente poco marcato. Giusto per avere un confronto, vediamo il fascio della Baton 3 Pro. Possiamo vedere come nella Baton 3 il fascio sia molto più piccolo e molto più marcato, anche a parità di distanza. Anche in questo caso, anche rispetto alla Perun 2 Mini, la H25S ha un fascio più morbido, e rispetto alla Wuben 7, ecco, rispetto alla Wuben 7 ha un fascio molto simile. Adesso questo non so se possa dipendere dal fatto che entrambe hanno due proiettori e quindi tendono ad avere un fascio simile per questo motivo, ma diciamo che sono forse le più simili tra le due. Possiamo anche notare che la Wuben 7 rispetto all'H25S, per quanto abbia il fascio più simile, ha un fascio estremamente più aperto. Infatti qua vediamo che arriva quasi a 180 gradi, devo dire io, forse 150 gradi, mentre questa qui avremo intorno ai 110-120 gradi, quindi proprio le differenze sono tangibili. In ogni caso, ben quanto siano economiche le ottiche o i proiettori non siano di prima categoria, non notiamo nessun tipo di aberrazione e nessuna ombra particolare, cioè si passa in modo molto diffuso tra lo spot centrale e la luce diffusa laterale senza avere artefatti quasi di nessun tipo, se non a brevissima distanza. Quindi in quanto a luminosità hanno fatto veramente un ottimo lavoro. Per questa luce così economica appunto non me lo sarei aspettato.
A differenza delle altre torce con cui l'abbiamo confrontata, che montano appunto delle ottiche TIR, la H25S monta dei semplicissimi riflettori che, in abbinata con i LED abbastanza grandi e bombati, gli danno la possibilità di avere un fascio molto omogeneo e molto diffuso, senza il necessario bisogno di ottiche troppo elaborate. Quindi questo va a vantaggio appunto dell'economicità e del mantenere il prezzo basso per questa torcia. Ora spegniamo tutte le luci, abbiamo già sintonizzato il nostro Lightmaster 3 con l'applicazione del telefono e vediamo quali sono i valori di resa cromatica e gradi Kelvin, temperatura di colore. E vediamo una natura di 0 lux perché appunto qua c'è buio quasi assoluto. Andiamo ora ad accendere la nostra H25S. Abbiamo ora accesa all'intensità massima, che tenderà a saturare il valore di lux del nostro Opal, quindi ci allontaniamo un attimino per leggere un valore di temperatura di colore di circa 5100 gradi Kelvin e una resa cromatica tra 60 e 65 grosso modo. Altra cosa che possiamo vedere è appunto il grafico del tipo di colore. Possiamo vedere che bene o male i parametri sono quasi sempre neutri, forse ogni tanto si discosta un pochino verso la parte alta, quindi verso la parte della luce fredda. Vediamo un attimino il flicker, che è una cosa abbastanza curiosa di questa luce. Vediamo raw data e vediamo che a livello massimo abbiamo una modulazione di frequenza, però diciamo bassissima, sicuramente non visibile ad occhio umano. Per vedere un attimino meglio come modula la frequenza ai livelli inferiori, la mettiamo per esempio alla luminosità minima. Eccola qua, ripetiamo il test. In questo caso vediamo una regolazione e modulazione di frequenza abbastanza marcata, ma comunque che non disturba in alcun modo l'usabilità e ad occhio nudo praticamente invisibile. Riaccendiamo le luci, 1, 2, 3 e andiamo a vedere un pochettino la batteria. Come abbiamo già visto diverse volte, per accedere alla batteria si svita il tappo laterale, che non è questo. Si svita il tappo laterale e si estende la batteria, che è una Sofirn nel formato 18650, le ioni di litio da 3,7 V e 2200 mAh. La ricarica completa, secondo il manuale di utilizzo, si ottiene in circa 4 ore e mezza. E dal nostro grafico di ricarica possiamo appunto vedere che la durata è circa 4 ore e 13, quindi siamo andati molto vicini ai valori dichiarati, e incomincia con una corrente iniziale di 960 mA per circa un'ora, dove dà la maggior parte della carica, per poi andare a fare una ricarica di rifinitura con una corrente via via decrescente sino appunto arrivare alla 4 ore e 13, dove va ad interrompere la ricarica. E per iniziare il processo di ricarica, come intuitivo che sia, ci basterà esclusivamente inserire il connettore nella presa. Per darci evidenza del processo di ricarica in corso, il LED sul pulsante si colora di rosso per poi diventare di colore verde a processo ultimato. Vediamo. Come vediamo qua l'ho lasciata ricaricare, adesso dopo quanto sarà un'oretta è diventata verde, quindi possiamo disconnettere il caricabatterie e richiudere il coperchietto di protezione della USB-C. Un altro test che possiamo fare con questa torcia per vedere insomma quanto si surriscalda e come si comporta alla massima intensità luminosa sarà quello della temperatura. Quindi prendiamo un timer, ci assicuriamo che la torcia sia in high, anzi in turbo. Ok, spegniamo e misuriamo la temperatura, circa 21 gradi. Ora accendiamo il cronometro, accendiamo la luce in turbo, 10 secondi, 22, quindi un po' sta salendo, 20 secondi siamo sui 23 gradi, 24 qua nella parte più vicina agli emettitori, 30 secondi siamo a 25 gradi, 45 secondi 25, 30 gradi in alcuni punti, 28, quindi vediamo che il calore si va diffondendo dalla parte dove sono i LED verso la parte posteriore. Un minuto, sempre 25, qua 33 in alcuni punti, rimane sempre intorno a una trentina di gradi. Questo qui sembra che sia il pezzo più caldo con 30 gradi, 34. Dopo un minuto e mezzo abbiamo 32 gradi, sembra che la temperatura si sia stabilizzata intorno ai 33 gradi. Dopo 3 minuti siamo sempre sui 34-35 gradi nei punti più caldi. Insomma, la temperatura sembra essere stabilizzata intorno ai 35 gradi. Quindi possiamo dire che anche in turbo, dopo ben 4 minuti, la torcia è sì tiepida, ma non disturba in alcun modo l'utilizzo.
Altra prova, l'ultima di questa volta, è quella relativa al grado di isolamento ambientale. Infatti nel manualetto scrive grado di protezione IPX6, quindi, anzi in realtà scrive water resistant, quindi resistente all'acqua, IPX6, quindi vuol dire che non è stata testata per le polveri e che c'è un grado di protezione all'acqua 6 che equivale a spruzzi congetti da più direzioni. Quindi adesso noi, per volerle un po' male, proviamo ad immergerla velocemente all'interno di un bicchiere. Non la lasceremo in immersione come facciamo con le altre torce IP68 perché appunto non è il suo grado di protezione, ma insomma, benché ecceda comunque la caratteristica che riporta nel libretto di istruzioni, penso che grazie a questi O-ring superi la prova efficacemente. Vediamo. Quindi prendiamo il nostro bel bicchiere d'acqua, allarghiamo un attimino lo zoom in modo che si veda efficacemente, accendiamo la torcia, in questo caso sempre a intensità massima, e la immergiamo. La torcia sta continuando a funzionare senza alcun tipo di problemi, non si vedono bolle. L'interruttore funziona anche sott'acqua. La togliamo, la asciughiamo e verifichiamo se è entrata acqua all'interno. La torcia vediamo che continua a illuminarsi efficacemente, riesce a cambiare modalità senza problemi. E aprendo anche il tappo laterale vediamo che vicino alla USB non è entrata acqua in alcun modo, quindi l'O-ring ha funzionato benissimo. Vediamo il tappo di coda se ha riportato delle perdite e qua ahimè qualcosina ce l'abbiamo. Infatti possiamo vedere che qualche gocciolina è entrata, infatti qua sul fondo del tappo c'è qualche goccia d'acqua, quindi diciamo che è impermeabile, sì, ma non tanto quanto ci saremmo aspettati. Anche qua per fortuna all'interno l'acqua non si è fatta strada, ma insomma diciamo che mantiene il grado che promette, quindi sarà sicuramente in grado di resistere ai getti d'acqua, alle perturbazioni, quindi non abbiate paura di usarla durante la pioggia eccetera, però non è una torcia propriamente subacquea come possiamo vedere. Allora, la finiamo di asciugare e la portiamo alla prova in esterno. Vediamo ora qualche immagine in compagnia della nostra Sofin H25S. Questo è il vialetto più buio che sono riuscito a trovare in zona. Senza luce si presenta in questo modo, quindi quasi completamente al buio. Andiamo ad accenderla. Questa è già un'intensità media e vediamo come ci dà una buona visione di profondità. Anche questo edificio viene illuminato discretamente, si trova forse a una trentina di metri. Allora vediamo le sue diverse modalità. Ok, questa è la modalità minima che col suo grande fascio diffuso illumina poco, grazie al fatto che non ha modalità moonlight ma parte già con una modalità abbastanza potente, è più che usabile per una qualsiasi escursione notturna, anche la modalità minima. Poi andiamo adesso media 1, questa è la modalità media 1, media 2, ecco qua, high, e turbo. Quindi la modalità turbo diciamo che è più che sufficiente per qualsiasi escursione, ma c'è anche da dire che la differenza tra le diverse modalità è proprio davvero minima, quindi sarebbe più che sufficiente anche una qualsiasi modalità intermedia. Quindi adesso la metto come lo userei durante un'escursione, per esempio. Ecco, forse questa è la modalità più luminosa che userei per camminare la notte. Giusto per fare un paragone, ho qui in mano la Baton 3 Pro. Andiamo a vedere anche questa come si comporta e qual è la differenza nel fascio. Vedete? Alla fine di vetro praticamente con questa quasi non si vede. Accendiamo la Baton. Ok, questa è la Baton al minimo, quindi un po' sovrasta la Surfing ma non più di tanto. Medium, qui la differenza è molto tangibile, infatti vediamo che in profondità ha un fascio molto più concentrato la Baton. High, ero già in high, quindi la modalità high vediamo che
il fascio è proprio decisamente più concentrato. Questa è la Sofirn e questa è la Baton. Turbo appunto non c'è paragone. Adesso mettiamo anche la Sofirn in turbo. Questa è la Sofirn in turbo. E questa è la Baton 3 Pro. Giusto per avere un confronto. Adesso manteniamo la Sofirn in turbo per vedere proprio al massimo le sue potenzialità. Vediamo che il fascio è veramente di ottima qualità. Il fascio è veramente di ottima qualità, si vede benissimo in un modo diffuso, illumina quasi tutto il tondo intorno all'utilizzatore. Direi che questa intensità è quasi fastidiosa da tenere durante un'uscita al totale buio. Qua insomma siamo un po' in città, quindi diciamo che non abbiamo gli occhi totalmente abituati, quindi non ci disturba più di tanto. Mettiamo intensità media. Questa è l'intensità media. Vi facciamo un giretto e torniamo verso la strada di casa. Spegniamo la luce per renderci conto come sia senza, e quindi totalmente buio, quasi non mi vedo i piedi. E accendiamo un'ultima volta nelle diverse modalità per vedere appunto il confronto. Questa è la modalità minima, medio 1, medio 2, high, e turbo. Spegniamo. Ora accendiamo la Baton 3 Pro. Questa è la modalità minima, medium, high e turbo. Differenza veramente tangibile, ma ricordiamoci sempre che stiamo confrontando una torcia da 20 euro con una da 60 euro, quindi differenza notabile, ma per questa Sofirn ha un rapporto qualità-prezzo veramente imbattibile. E ora che l'abbiamo vista in tutte le salse, possiamo un po' tirare le somme su questa bella torcettina. Cosa mi è piaciuto? La qualità costruttiva sicuramente è buona, è molto più di quel che mi sarei aspettato per una torcia così economica. L'interfaccia è intuitiva per quanto basica, e il fascio diciamo che è equilibrato per un uso generico, quindi per essere utilizzata per camminare la notte, illuminare la strada che si percorre senza grosse pretese. Sembra una torcia perfetta. Mi è piaciuta la sua praticità unita alla sua semplicità, e sono state fatte tutte le scelte necessarie a garantire la funzionabilità e l'usabilità, sempre volte a mantenere una generale economicità del prodotto. È una luce senza fronzoli e ha tutto al posto giusto per essere utilizzata in maniera intuitiva anche dai meno nerd, che quindi non sono tenuti a ricordarsi di tutti i vari click, 2 click, 3 click. Qua un click si accende, un click si spegne e si tiene premuto per cambiare. Grosso modo sei tutto lì. È una torcia di tutto il rispetto, ma ancora di più per una fascia di prezzo così bassa direi proprio eccellente. Cosa migliorerei? Il pulsante è un po' scomodo, quindi sempre la solita cosa che dico sempre: accende
nasconderla in questo modo quando si ha la torcia sulla testa potrebbe portare a degli abbagliamenti. L'interfaccia non è sicuramente tra le più funzionali perché non siamo in grado di poter selezionare da torcia spenta sia la modalità più bassa che la modalità più alta, quindi questa ne limita un po' l'utilizzo. Ci lascia un po' la sorpresa della modalità con cui si accenderà, che sarà appunto l'ultima con cui è stata spenta all'ultimo utilizzo. Quindi è una torcia che in generale consiglio come torcia secondaria per gli escursionisti oppure per un uso EDC, così senza fascia frontale. La reputo sicuramente adatta ad un uso quotidiano come torcia di emergenza, da lasciare un po' ovunque, abbastanza a cuor leggero se vogliamo, senza grossi timori di perderla, di dimenticarsela o quant'altro. La metterei sicuramente in zone strategiche della casa come un contatore elettrico o alla maniglia di una porta di uno stanzino buio oppure sotto il lavello della cucina, in modo da averla sempre disponibile qualora ne abbia bisogno a portata di mano. A questo proposito, proprio come torcia ad essere abbandonata un po' nei luoghi strategici, pronta per ogni utilizzo, è di fondamentale importanza il blocco meccanico della batteria. Infatti noi ci basterà lasciarla in qualsiasi posto con la batteria disconnessa, con il classico mezzo giro a svitare del tappo di coda, e sarà sempre lì con la batteria sempre in perfette condizioni. Quindi in generale è una torcia bellina che consiglio a chiunque e specialmente chi ha risorse limitate non troverà sicuramente niente ad un prezzo inferiore. Questa torcia, essendo di fabbricazione dubbia per quanto meno, si trova sotto diversi nomi. Infatti la troviamo in vendita dalla Sofirn, dalla Wurkos, senza brand, su AliExpress, su Amazon, insomma su tutti i maggiori store del settore. Arriviamo così alla fine. Fatemi sapere se questa recensione vi è piaciuta, cosa cambiereste, quali pezzi vorreste approfondire e soprattutto mettete un bel like e iscrivetevi al canale in modo da rimanere sempre aggiornati su tutte le novità nel mondo delle torce.